Cerchi un ristorante o un locale per andare a cena? Devi festeggiare un evento particolare? Chiamo il call center di Radio Radio By Night Roma 800 039 036 per avere un trattamento privilegiato 800 039 036 Questo è il voce della notte Radio Radio By Night Roma 104 e 5 FM Let's begin, let's begin Abbiamo Tiziana Camelin con la prima esibizione dal vivo Sì, sono qua proprio più in mezzo al palco di Così Non Potrei Essere Di fronte a me i terzi classificati del nostro iper mega contest del Piper, ovvero i Dirty Peas con Night City Cosa Night City? Aspetta, l'ho capito Eh, dai ragazzi, voi dovete star dietro, io sto qua, non è che posso Perché si deve sbrigare a togliersi da davanti, diciamo Perché sta in braccio al chitarrista praticamente Il chitarrista mi sta suonando in bocca, quindi mi devo sbrigare e togliermi Presentiamoli, dai, che fanno la vita, dai, sentiamo lui il chitarrista, dai Ce l'ho in bocca, allora, chitarrista, cosa fai nella vita tu? Devo dire Chitarrista? La guardia giura dall'aeroporto Vedi, vedi Lui è utile per i check-in, ce lo teniamo presente Vedi, guarda, vedi, loro sono come i calciatori quelli di altre squadre europee, valere russo Quelli che, l'arbitro nella vita, in altre squadre, in altre nazioni Fa il moratore, l'idraulico Ah, certo, no, da noi fa il commercialista, poi il procuratore di quell'altro calciatore Prego, andiamo dal batterista, dai, sentiamo Allora, tu invece nella vita, a parte il batterista, che fai? Studio chimica Studio chimica, capito? Ah, uno studente universitario, aspettate che vado senza inciampare Passista, chi sei tu? Che fai nella vita? C'è il disoccupato, è un architetto disoccupato Smarchitetto? È un smarchitetto disoccupato È un disarchitetto È un fu architetto disoccupato Dai, dai, poi Cerca lavoro, intanto il bassista, devi dirti biz Tastierista, tastierista Tastierista, dimmi che fai La tastierista Chimica, studio chimica Ah, sono fidanzata Ah, insieme al batterista Sei fidanzata col batterista Ma quale chimica studiate, eh? Attenzione Piano piano arriviamo al punto vocale Quella, quella La chimica fisiologica Chimica fisica, sì La cantante, la leader Esatto Quella che tutti gli altri non contano niente Conta solo lei La fomentatrice di folle si chiama Anna Laura E anche io studio chimica Hai capito? Vabbè, ragazzi Cioè, sei fidanzata con chi di loro? Della band nessuno Il fidanzato sta lì, Alessandro Che studia chimica anche lui Che studia chimica anche lui Allora, qua la domanda nasce spontanea Però basta, una sola Siete messo sulla band Perché invece di studiare Mi piace suonare Sai cosa penso? Cioè, quanti anni so che studiate? Mi faccio una domanda veloce Che è forse studiare chimica Aiuta i rapporti sessuali E farli bene, evidentemente Perché qua prolificano Vediamo come se la cavano Stiamo per dare le cuffie alla cantante Se le vuole Adesso, ascoltatori Potete continuare a chiamare in diretta Abbiamo detto che Si vincono E Radio Radio ve li regala Ci proviamo almeno Vi proviamo a fare superare le prove Abbastanza facili Tra l'altro, i migliori comici romani Potete continuare a chiamare Volete provare ad andare a vedere Vincendo con noi in diretta Enzo Salvi, Dado, Alessandro Di Carlo Maurizio Battista Volete provare a vincere Max Giusti, Andrea Perroni Antonio Giuliani E tanti altri comici Massimo Bagnato, Dario Cassini E le migliori manifestazioni estive Continuate a chiamarci 800-039-036 Siamo in diretta Vi stiamo per far ascoltare Adesso La prima esibizione Ospiti della Notte Romana Tiziana Camelin In questo momento Si sanremizza Chi abbiamo? Signori e signori Solo per voi I Dirty Beats Radio by Night Con Night City Presenta i nuovi talenti Della Notte Romana E a forza tu sleepi In this video Tiziana Camelin I don't sleep every It's a long time I'm not real life Can I show my name For a plan She makes me get mine I forgot I was scared to wait You could follow me You don't care You don't care Don't need to feel Can't feel me But I feel your pain Changes when you realize I hate You cry And cry Black wind And I seek me Please, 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 please The light of my teeth Is low In the city The light of my leaves Are drums Of time Attention The light of my teeth The light of my teeth My time is down She forced me to hide the love I don't care to wait You could follow me You don't care You don't care Don't need to feel You can't feel me You can't feel me I'll feel your pain Changes when you realize Who I am Yeah Bitch You run And cry And blow Ignore The light Always Did you You Do No Mi Grazie a tutti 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 Grazie a tutti